Benvenuto a Swatch Club Explorer. Grazie per essere arrivato fin qui. Io non ho bocca. Sono soltanto una voce. Sei tu il mio corpo adesso. So feel alive and fly away. Pronti per correre? Via! Ci stiamo dirigendo verso la mia piazza preferita. La finire il nostro tempo insieme. Io non ti dimenticherò mai, te lo giuro. Grazie per la visione!